ciao a tutti ragazzi siamo i bad boys e oggi siamo un nuovo video su dream league soccer allora oggi faremo dei gol stupendi vedremo troll scusate vera partita allora se conoscete questo gioco scrivete nei commenti la vostra squadra oppure hashtag soccer poi vi ricordo sempre di iscrivervi e di attivare la campanellina raga devo fare la finale contro il paris avete visto il tiro eh raga guarda qua luca luca guarda qua alzo hai fatto gol alzo alzo finale vai tanto vabbè con messi il ronardo ragazzi sta musica mi carica tantissimo non so se voi la sentite siamo appena tornati dal mare abbiamo anche i capelli sbagliati no raga che ci fanno voi mi arrabbia però sembrava una buona azione sono un coglione bravo andano vizio bravo andano i capelli sbagliati guardate guardate uh la stoppata i cacchi una guerra prende palla cantè cantè prende palla roba abbraini una guerra uno pappa tiro bravo sbagliati guarda guardate prendo un pazzinco faccio bellissimo fermarsi guarda che cipta ho fatto pure adesso nella migliora che fa guarda stanno facendo una gara chi prende pazzaccia no ma che fatelo no raga 0 a 0 no non vuoi fare il 0 a 0 corridici dai no che palla avevo dato che palla avevo dato brava miranda brava poi corridici prendi palla bravo ancora non ti arrendere non ti arrendere dici no bravo il puno vero che tu nel ma no raga ma manca ronaldi si ferma guarda guardate raga guardate il cunno guardate il cunno che sta manca il matador guarda guarda guardate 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 bravo portiere sto facendo un bel piatto bravi Che schifo Mi stanno succedendo, raga mi si è buggato Vabbè, andiamo Voglio provare a fare un gol speccato Aaaaaah Stare in silencio un poco Siiii No guarda come il muciro raffreddere, come il muciro raffreddere Non stai concentrato, scusate che non fa loco Guarda che gol Guarda che gol Guarda Raga, un secondo No Grande vittoria Questa l'ho vinta per voi, raga Raga, raga, raga Raga, raga Stai a zero il muciro Vediamo lo scioppa Potomendi Loreio Raga, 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 non c'è il Siti Ah, guardate un po' la mia squadra Balotelli, Aguero, Brani, Cantè, Gelisti, Miranna, Andanovic Vabbè non so scarsi Mi servono solo dei difensori buoni E vince la finale Il capitano alza la coppa Ora continuiamo a fare Tutte le mani No, la gaia l'ha tolta di mano Come ho fatto sbaglio Vabbè non era facile Cioè, girate il porto non era così facile Ma perché ho fatto questa roba? Enri Miranda, Miranda non fatti potre Meno male che non c'ho io alcun Aguero Sennò questo portiere è fatto gola Ci ha messo le ali Guarda me Guarda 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 Vai Madonna Che ha la forza del tiro Non so quanti rapporti il tiro È grande C'è Pitelli Uraggio Ragazzi Sto'ho giocando male Devo concentrarmi Vada Grande recuperata Guarda Un Aguero Brahim Che scatta Non ci credo raga Aveva fatto un bel tiro Ma che è fatto a pararla Mi stanno parando tutto Vai Cantero Corri un po' Guarda quante giorni C'è questo Fin del primo tempo No Non voglio andare No No Ok Gigi Brahim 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 È pronto a crossare Si ritira dietro Crossa Balotelli Zelinski Di testa Calce l'angolo Crossa di Zelinski A Balotelli Balotelli la mette in mezzo di testa Con Aguero di Rove No Niente Rove Dai Ma non è possibile Non ho tolto dei blu Inarata Si può vincere Non ho fatto una cavolata Corri Brahim Ma cosa Gli hai lancato addosso 45 Dai Non riesco a fare gol Vai Dai Non voglio fare giro Che gol Ronaldo Ma chi stai Da te Dai che io a Rigoli Faccio schifo a parare Quindi andiamo a farci gol Vai Con Aguero Dai Al Kunna Al Kunna Dai Ma che dici Sanno Cioè manco Sergio Ramos Cioè manco Sergio Ramos E vai Il Kunoguera Porta in vantaggio La squadra Signori GG Balotelli Balotelli vuole palla Non si arredde Oh signori che palla No Zalischi Zalischi Dai Prendi palla Vai Vai Eric Corri gioco Guarda che finita la partita Non ciò che possiamo fare A vincere Dai Famma Hai vinto Ho vinto Ragamo Guarda Fischia Ma era l'apia No Quarti No Avevo fatto con la grande Vai raga Si inizia Balotelli Grande per Brahim Bella palla Che ho dal Kun Un Vai Per Brahim Signori No ma che cazzo ho fatto Vai canzone Che è migliora Vai BAM Miranda Non sbagliare Brava Perché brava? Vabbè Brahim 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 Ma che schifo Wow Però riprende palla Balotelli Già l'ho fatto gol Perché laggo Schifo È il fantasma Guarda quanto mi laggo Tastino Non riesco a Non si può giocare Tastino Muoviti Gioca Tastino Ma cambinevano i tasti Non mi va il tastino per muovere Quei gioco Vabbè ha vinto Comunque Vabbè ha vinto Facciamo una palla. Ricci. Corri, Bollatelli. Fermati, palla! Che lento. Dai, devo fare gollo. Contro l'Ajax! Ho abbattuto la Juve, l'Ajax, nella Champions. È arrivata anche in semifinale. Allora, è dura. Calcio in punizione. Oh, raga! Raga, vi faccio vedere. Lo faccio per voi. No! Lo faccio per voi! Vabbè. Ma! Perché hai tirato così? Dove gliel'ha messa sotto la traversa. Imparabile di gol di Bollatelli. Perché là? No, Ricci! Non ti vanno i palli! Ottio! Ok, signore. Ora, ragazzi, ce la faccio, come gli dicevo. Ma, ragazzi, so cosa fare. No, non ce la faccio. Perché non so cosa fare. In questo modo. Questa canzone mi carica. In questo mare gli scuoli imparo a nuotare. E quindi, invece, lo faccio. E quindi, che non si copre. Non mi preoccupare. Non mi preoccupare. Mi domi, ti voglio la fare. Non mi so che fare. Non si cosa fare. In questo mare gli scuoli imparo a nuotare. E quindi, che non ne so, mi sa parcare. ma perchè perche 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 le falle perche le falle barotelli Diretto l'ammare Oh In questo mare Disponi unitario a nuotare Che stava succedendo raga la palla stava ferma Che se non la prendeva Se li scrivi che vogliono fare un gol con te Stavo scherzando? Non è vero, vuoi fare un gol con te Miranda Brava Perché brava? Mi devi dire brava Che gol signori, che gol! In questo mare di squadri è vinciano anche questa Scrivete nei commenti se so cantare Vabbè raga direi di finirla qui Ciao Arrivederci Arrivederci e grazie